Pazzo e pazzo! Pazzo e pazzo! Eeeeeee! Eeeh! Dori! Da dovriti ripesa! Dori! Davide dopo! Ah! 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 Braaa! Ia scuola, non ci sapeva! Dori! Eeeh! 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 Fli! Eeeh! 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 Eeeeh! Eeeh! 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 Avedi! Sì, adesso non puoi colapiti, non puoi ruggire, non puoi ruggire. Non puoi ruggire, non puoi ruggire. No, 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 no. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti